È più il danno d'immagine che quello reale, ma non è certamente un momento fortunato per Gioia Samarea. Piomba nel cuore della stagione estiva, infatti l'interdizione alla balneazione di un tratto di spiaggia, circa 200 metri, per la presenza di scarichi fognari sulla battigia. Perdite che si verificavano da due giorni e che avevano allarmato i bagnanti e gli stessi tecnici comunali. Così il sindaco Edoardo Spinella ha emesso un'ordinanza di interdizione cautelativa della balneazione sul tratto di spiaggia antistante il centro nei pressi di Piazza Colombo. I tecnici del comune hanno verificato la sussistenza di problemi all'impianto che non riesce a smaltire i reflui nelle ore di punta a causa della necessità di mantenere l'impianto. E mentre i cittadini protestano per il grave danno di immagine e perché il problema si ripete ciclicamente, il sindaco Edoardo Spinella chiarisce la situazione. La prima cosa che mi sento di dire è che si tratta di un provvedimento meramente cautelativo che riguarda 200 metri su tutto l'arenile che si snoda per chilometri, commenta il sindaco, già recatosi a Palermo per tentare di risolvere la spinosa situazione. Il problema, aggiunge, è collegato esclusivamente alla rottura di un pezzo della pompa di sollevamento a ridosso di Piazza Garibaldi, che è stato ordinato e che dovrebbe arrivare da Catania. Lì sarà lo stesso comune ad andarlo a prendere per accorciare i tempi e montarlo. Situazione complicata che finisce anche con l'intrecciarsi col recente provvedimento del Tribunale dei Patti che ha sequestrato i due depuratori gioiosani. Anche di questo è stato discusso a Palermo ed è stato chiarito che nonostante esista un custode giudiziario sul depuratore, tocca al comune seguire la manutenzione sulla rete. Nel frattempo comunque sono già state prelevate le acque del mare sottostante la rottura della rete fognaria e nelle prossime ore si saprà se esistono tracce di inquinamento oppure, come si auspica, potranno essere rimossi i cartelli di divieto. Fino al riscontro delle analisi sulle acque e comunque a scopo prettamente precauzionale rimarrà il divieto di balneazione sull'arenile antistante Piazza Colombo per un tratto complessivo di 200 metri.